Radhikaye Tadale Krishnaya Krishna Bhaktaya Tad Bhaktaya Namo Namah Ananda Lilamaya Vigrahaya Prema Bhakti Sundaraya Tasmai Mahaprema Rasa Pradaya Chaitanya Chandraya Namo Namaste Chaitanya Chandraya Namo Namaste Chaitanya Chandraya Namo Namaste Bhaktya Vina Aparaya Lakshmi Krishna Jagamarita Navani Krishna Mahila Saranam Prabhata Vinde Namaste Karanaravindam Vinde Namaste Karanaravindam Govinda Ramo Naramadhaveti Govinda Ramo Naramadhaveti Govinda Ramo Naramadhaveti Govinda Ramo Naramadhaveti Hare Krishna Hare Radha Hare Sham Sundar Shikanda Shikhar Mahasumrali Manora Radhika Rasikamama Prakapade Savakya Charana Kim Karim Kuru Tavai Rasmi Najiva Mitraya Vina Iti Vigaya Devi Tam Nayamam Charanadikam. First of all, I offer my Sastang Dandavat Puspanjali, my heart like flowers thousands of times, at the lotus feet of my holy master, my supremely worshipful spiritual guru, Asmadeva Paramaraditam Guru Pada Padma, Nityalila Pravishta Om Vishnupad, Ashtotara Satashisimad, Rupanugacharya Varya, Srila Bhakti Vedanta Narayana Goswami. Secondly, I offer my pranam thousands of times at the lotus feet of my Param Gurudev, to his Guru and all the great saints in our unbroken spiritual line for thousands of years to see Krishna himself. And finally, I offer my pranam to all the Samud Vaishnavas and Gaurangir Shungikane Nitya Siddha Korimane Se Jai Brajendra Sutapa Sehi Jai Brajendra Sutapa. Srila Narottam Das Thakur has said that when Sri Krishna, Supreme Transcendental Lord, imbued with the sentiments of Srimati Radhika and her golden complexion, descended to this world. Narottam Das disse che quando Krishna è sceso in questo mondo con tutta la bellissima con il brillio dorato di Radhika, The sentiments and complexion, i sentimenti e complexion, Carnagione. è la carnagione dorata di Radha. when he came to this world,
from his divine abode of Navadvip Dham, quando venne in questo mondo dal suo rifugio divino, Navadvip Dham, then he did not come alone, non venne da solo, but he came here with his Nitya Siddha Parikar, that means eternally perfect associates. ma venne qui con i suoi eterni e perfetti associati, God does not live alone in the spiritual world. perché Dio non vive da solo nel mondo He spirituale, has his divine, transcendental, eternal family. ha la sua famiglia divina, eterna e trascendentale. So when he appears here, he also brings them with him. Quindi quando viene qua li porta qui con lui. But to the general people of this world, they look like some saints. Ma per le persone generali di questo mondo essi sembrano solo dei santi, But they are his eternal associates who have appeared along with him to assist him in his mission. ma sono i suoi eterni associati che sono venuti qui con lui ad assisterlo nella sua missione. What is his mission? Qual è questa missione? Prema rasa nirjas korite ashvadan, ragamaga bhakti loke korite pracharan. First of all, to taste the essence of prema rasa. Per assaporare l'essenza del Prema Rasa. This is his main reason for appearing. Questa è la ragione per cui appare qua, per lasciarcelo assaporare. And incidentally, he Ragamarga Bhakti Loke Karite Pracharan, he propagates within this world the special type of bhakti called Ragamarg. E incidentalmente lui fa diffondere in questo mondo questo tipo di bhakti. Krishna thought, Chirakala nahi kari prema bhakti dan, bhakti bina jagatera nahi avastan. For a very long time, Krishna pensò per un tempo molto lungo, I have not distributed this very sweet, loving bhakti of Braja in the universe. per molto tempo io non ho distribuito nell'universo questo bellissimo amore della devozione di Vraja. But without this, Ma senza questo the universe has no purpose. l'universo non ha alcun motivo di esistere, It is useless. è inutile. The whole universe is worthless L'intero universo è inutile without the sweet love for Krishna. senza questo dolce amore per Krishna. In fact, Infatti, without the devotees, the Vaishnavas, senza i devoti, there would not even be a universe. i Vaishnava, non ci sarebbe nemmeno un universo. See, Krishna only creates this universe for his devotees. E Krishna crea questo universo solo per i suoi devoti. That means the devotees, it means that the universe, it is created and destroyed again and again in an endless cycle. Questo significa che l'universo viene distrutto e ricreato in un ciclo senza fine. So in between the period of creation where everything is dissolved, Quindi tra questo periodo, tra la creazione e tra quando tutto viene distrutto, so then assorbito, then all the souls, they are staying in a state of suspended animation within the body of Mahavishnu. quindi tutte le anime stanno sospesi tra un respiro e l'altro di Mahavishnu. Now, Bhagavan, he has no relationship with Maya. Bhagavan, lui non ha alcuna relazione con Maya. He never performs any material activities. Dio non performa mai nessuna attività materiale, So he has no reason to create the world. quindi non ha Again. una ragione per creare l'universo No materiale. reason at all. Non ha una ragione per He lui. can play with his Swarup Shakti, his internal potency, which is full of joy. Why will he sport with Maya, Lui può the giocare con illusory le, potency? lui può giocare con le sue potenze interne che sono piene di gioia. Perché dovrebbe creare Maya, una potenza illusoria? No need. Lui non ne ha alcun bisogno. But you should know that some of those souls who are
in the suspended state within the body of Mahavishnu, Ma dovete sapere che alcune di queste anime che sono sospese tra un respiro e l'altro di Mahavishnu, in their previous life, they were on the path of bhakti. nella loro vita precedente erano nel cammino della devozione. By the mercy of their guru, they became absorbed in hearing, chanting and remembering about Sri Krishna. E grazie alla misericordia del loro guru sono stati assorbiti nel cantare e ricordare i passatempi di Shri Krishna. And some attachment for Krishna awakened in their hearts. E nel loro cuore si è risvegliato dell'attaccamento per Shri Krishna. So, when the devotee comes in the stage of asakti, Quindi quando i devoti attachment, arrivano allo stadio dell'attaccamento, then he cries for the Lord. a quel punto loro piangono. Ainanda tanuja kinkaram patitam mam vishame bham buddho kripaya tava pada pankaja stita dhuli satashamiti. O son of Nanda Maharaj, I am your servant, Oh figlio di Nanda Maharaj, io sono il tuo servitore, but I am fallen in this ocean of material existence. ma sono caduto in questo oceano di esistenza Please materiale. pick me up and accept me like a dust at your feet. Per favore accoglimi, accettami come un granello di polvere ai tuoi piedi. And when the devotee, he has bhakti in his heart and he calls for Krishna, Krishna hears him and Krishna's heart begins to tremble also. E quando un devoto ha dell'amore per Krishna e lui chiama il suo nome, Krishna lo sente e anche lui inizia a tremare d'amore per lui. And Krishna feels separation from him. E Krishna sente la separazione da questo devoto. So some devotees in their last life they had come into that stage. Quindi alcuni devoti nella loro vita precedente sono arrivati a quel punto. But it was at the end of the cycle of the universe, so the universe was dissolved. Ma era alla fine del ciclo dell'universo, quindi l'universo poi è stato riassorbito. So then the Supreme Lord, feeling separation from those devotees, A quel punto il Signore Supremo sentì separazione da questi devoti he wanted to give them a chance to become Siddha perfect. e gli voleva dare una possibilità per diventare Siddha, perfetti. But to do that, there will have to be a universe. Ma per fare questo lui doveva fare un altro universo. Therefore, Supreme Lord, only for them, only out of love for them, he creates the universe. A quel punto il Signore ricrea l'universo, ma lo fa solo per l'amore di coloro. So in Gita it is said, Pritranaya sadhunam vinashya chaduskritam dhamma samstapanataya sambhavami yuga yuga. I appear in this world, to deliver my devotees from their fire of separation. Krishna dice nella Bhagavad Gita: io creo questo mondo per liberare i miei devoti dal fuoco della separazione. And incidentally, I kill the demons also. E incidentalmente uccido dei demoni anche. But this killing of the demons, also the Supreme Lord does not come and think, let me kill demons. Ma anche questo fatto che lui uccide i demoni, il Signore non pensa: oh, fammi adesso mi incarno e uccido qualche demone. Aham bhakta paradino yashvatantari vajija sadhu bhiv grastiryo bhaktir bhakta jana priya sadho hridayam mayam sadhu nam hridayam tam madanyatte na janati naham te bhyo managapi. See, Krishna said, the devotee is my heart and I am in the heart of the devotee. Krishna dice: i devoti sono nel mio cuore e io sono nel cuore dei miei devoti. My devotees, they don't know anything but me, and I don't know anything except my devotees. I miei devoti, loro non sanno niente a parte me, loro non spendono la loro mente per niente a parte me, e io lo stesso non conosco niente a parte So me. what is going on in the material world? Krishna doesn't know anything. Quindi tutto quello che succede nel mondo materiale, Krishna non sa niente. He never thinks about it. Perché Krishna non pensa mai. You are thinking, oh, God should know all about my suffering. Noi pensiamo: oh, Dio dovrebbe sapere tutto quanto della mia sofferenza. But what is your suffering? Ma cos'è la tua sofferenza? Suffering is the contraction of the chitta, La sofferenza è la contrazione della citta, the subtle material body. del corpo sattrico materiale. So, the element of chitta is inert, it has no feeling. Gli elementi della citta non hanno alcun sentimento. And the Atma, it does not contract or anything. E l'Atma non si So contrae. there's no movement
or motion of pain in the Atma. Quindi non c'è nessuna contrazione nell'atma, nessun movimento che crei della sofferenza. So the Atma has no, that is a chitta vikar, contraction of the chitta, because the Atma is transcendental. And the material body has no feeling. Quindi l'atma non ha questa contrazione che ha la citta perché è trascendentale e quindi il corpo non ha dei sentimenti, il suo corpo. So where is the pain? Quindi dov'è la sofferenza? Who will give the answer? Chi dà la risposta? Where is the suffering? No, Your no. soul is not affected by the gunas, and the chitta which is affected by the gunas has no feeling. Allora, So where is the pain? l'anima non è affetta dalla contrazione della citta e la citta non ha dei sentimenti, quindi dov'è la vostra sofferenza? Who is suffering? Chi è che sta soffrendo? No one. Nessuno. No one. Nessuno sta soffrendo. So this experience of suffering is only illusion, Maya. Questa esperienza della sofferenza è solo illusione, mai. So when you want that God will know all about your suffering and think about it, Quindi quando voi that volete means you want God to be in Maya. quindi That is quando, your envy of God. quando voi volete che Dio sappia tutto della vostra sofferenza, voi a quel punto volete che Dio sia sotto il controllo di Maya come voi e questa è invidia di Dio. We are in illusion and in ignorance, and we conceive of a God who is also in illusion and ignorance like us. Noi siamo sotto il controllo dell'illusione e dell'ignoranza e consideriamo che Dio anche debba essere sotto il controllo di questa stessa ignoranza. God is not like that. Ma Dio non è He is così. Satchidananda Vigraha. He is made of bliss. Dio è fatto di bliss. Блаженство, радость. Ah, Dio è fatto di gioia. Joya. He is made of condensed, eternal, uninterrupted joya. Lui è fatto di gioia condensata eterna. The idea that the conditioned soul has of God and God himself, these are two very distinct things. L'idea che Dio sia non penso. The idea that the conditioned soul has of God and how God actually is are two completely different things. L'idea della condizione che noi facciamo di Dio e la condizione che in realtà ha Dio sono due cose completamente diverse. So, when we understand Krishna Tattva, then automatically we become blissful. Quindi quando noi comprendiamo la forma di Krishna, automaticamente anche noi ci riempiamo di gioia. When we know the embodiment of all bliss, then we become full of bliss. Quando noi conosciamo colui in cui risiede tutta la gioia, anche noi diventiamo gioiosi. But we should not project our ignorant and illusory ideas onto God. Ma non dovremmo proiettare le nostre idee illusorie e ignoranti su Dio, Then when you think of God, you'll be miserable. perché a quel punto quando penseremo a Dio saremo miserabili. But if you hear Krishna Tattva, hear very deeply from Tattvavid Guru, Ma quando a noi, Guru who realized God, then only hearing the realization will come and you'll become full of bliss yourself also. ma quando noi ascolteremo la forma di Krishna da un guru che l'ha realizzata, solo ascoltando molto in profondità, solo ascoltando queste cose, anche noi avremo questa stessa realizzazione di Dio e ci riempiremo di gioia. So, because the Supreme Lord is feeling separation from his devotees who are almost perfect but not perfect yet. Quindi, a causa del fatto che Dio prova separazione dai suoi devoti che sono quasi diventati perfetti ma non sono ancora perfetti, And because in great separation they called out to him e perché con grande separazione loro chiamano il and suo nome petitioned him for his mercy. e gli chiedono la sua misericordia, And because yayatamam prapadyante tanstataiva bhajamyam, Krishna has promised to reciprocate with everyone. e a causa del fatto che Krishna ha promesso di reciprocare con ognuno di noi, Therefore, he has to create the universe allora, just for those devotees. allora lui ha il compito di ricreare l'universo solo per questi devoti. So don't think that the Vaishnavas are one very minority cult. Quindi non pensate che i Vaishnava, questo è un culto molto minoritario, di poche persone, That they are some obscure sect of Indian philosophy. che sono qualche oscura setta della filosofia indiana.
They are the jewels of this world. Loro sono il gioiello di questo mondo. This world and everything in the entire universe was created by Krishna for them only. Ogni cosa nell'universo fu creata da Krishna per loro solamente. But incidentally, when Krishna comes to meet with them, Ma incidentalmente quando Krishna viene per incontrarli, to play with them, per giocare con loro, to give them prem that they become siddha, perfect, per dare a loro l'amore di cui hanno bisogno per diventare perfetti, Siddha, then as a side effect, the entire universe gets benefited. e come un effetto secondario, di conseguenza, tutto l'universo ne trae beneficio. So to attain perfection in bhakti is the only purpose of the entire universe and only purpose of our life. Quindi ottenere la perfezione nella bhakti, la devozione, è il solo obiettivo delle nostre vite, il solo obiettivo di tutto l'universo. So Sri Krishna said, Bhakti being a jagatera, now you understand this universe is useless without bhakti, no need of it. Quindi Krishna dice questo universo non ha alcun significato se levate la bhakti, la devozione, è inutile. And Sri Krishna appeared in the form, in the mood of his own devotee, Sri Chaitanya Mahaprabhu. E Krishna appare con la forma e con i sentimenti dei suoi stessi devoti, nella forma di Chaitanya Mahaprabhu. And he came with his associates, E venne anche con i suoi associati eterni, who would assist him in bringing all those sadhak devotees up to their stage of siddhi, perfection. che lo assisteranno ad aiutare tutti questi devoti ad arrivare alla perfezione. Sì. So in order to do this, those eternal associates, they played the role of sadhakas. They played the role of practicing devotees, trying to be perfect, to set the example for the others to follow. Quindi gli associati eterni di Krishna giocarono il ruolo di cercare come dei devoti di ottenere la perfezione per dare l'esempio a tutti coloro che volevano ottenerla. And to give them their association. E per dargli la loro associazione. So one such eternal associate of Chaitanya Mahaprabhu and Radha and Krishna is Srila Raghunath Das Goswami. Un eterno associato di Radha e di Krishna è Raghunath Das Goswami. In the pastimes of Radha and Krishna, he has a very beautiful female form as a maidservant of Srimati Radhika named Rati Manjari or Tulsi Manjari. Nei passatempi eterni di Krishna e Radha, lui ha una bellissima forma femminile in cui è una delle principali servitrici di Srimati Radhika. Name? Named Rati Manjari, and another, just a few names, Tulsi Manjari, and also Banumati. These are nicknames. Chiamata in questi nomi. So, that maidservant of Radhika comes in this world with Chaitanya Mahaprabhu and plays the pastime of being a saint, called Raghunath Das Goswami. Lui quando discende con Krishna in questo mondo fa il passatempo di diventare un santo, chiamato Raghunath Das Goswami. He plays the role of a very sincere, practicing devotee who is struggling and trying again and again to overcome the internal obstacles that prevent one from attaining perfection. Lui gioca il ruolo di un devoto che molto sinceramente fa molta pratica e combatte duramente contro se stesso per arrivare a... So, that is reflected in his poetry. E tutto questo è riflettuto nella sua poesia. So, you should bear in mind that even though his poetry expresses the sentiment of a person who is engaged in a very intense endeavor to become perfect, he's already perfect, he's just playing that role to help us. Quindi voi dovete sapere che quando leggete le sue poesie, in cui lui fa la parte di un devoto che con molta fatica cerca di avvicinarsi alla bhakti per ottenere la liberazione, voi dovete sapere che lui in realtà è già perfetto e gioca questo ruolo per dare l'esempio a noi. So, he has written a poem of 12 verses, Lui ha scritto un poema di 12 versi, plus a 13th verse which is a benediction, giving a benediction to those who will daily recite these 12 verses. più il 13° verso che è una benedizione che lui fa a chi recita giornalmente questi versi. That is called Manah Shiksha.
e sono chiamati Manah Shiksha. Sri Manah Shiksha, the holy instructions to the mind. Le istruzioni divine alla mente. And this Sri Manah Shiksha is the life and soul of the followers of Rupa Goswami and Chaitanya E Mahaprabhu. questo Manah Shiksha è la vita e l'anima di coloro che seguono Chaitanya Mahaprabhu. It is practical, everyday, moment to moment advice on how to practice bhakti. È un avviso pratico su come praticare la bhakti giorno in giorno. So it is essential that devotees, they take these verses into their heart and try to live them. Quindi è essenziale che i devoti prendano questi versi dentro i loro cuori e cerchino di viverli. In the first verse, Nel primo verso he says, lui dice: Gurau Gauste Gaustalaisu Sujanebu Suragane Sumantri Sri Namni Braja Navayuva Dvanda Sharane Sadadambam Hitva Kururatima Purvam Atitaram Aiswanta Pratas Chatubir Abhijache Dritapada. He said, "Oh my dear mind, dice: "Oh mia cara mente, Abhiyache Dritapada, I am begging you again and again, io mi inchino a te, no, io ti chiedo ancora e ancora, and holding on to your feet, e trattengo il tuo piede, Chatubi, and with sweet, flattering words, e con parole dolci e gentili, I request you, io ti richiedo, please give up all pride and humility. per favore abbandona ogni orgoglio e sii umile, My dear brother." mio caro fratello." So see how soft and tender are his prayers. Sentite come sono dolci e soffici le sue preghiere. You know that he's addressing his own mind as his brother. Vedete come lui chiama la sua stessa mente fratello. This is very useful. Questo è molto utile. First of all, Prima di tutto, the main problem in our life that we think that our mind is ourselves. il primo problema nella nostra vita è che noi crediamo che la nostra mente sia noi stessi. So whatever feeling comes in the mind, we just flow. The soul is flowing along with that. Quindi qualsiasi sentimento che viene dalla mente, l'anima nuota con esso. The mind is under the control of the samskars, impressions of past life activities. La mente è sotto il pieno controllo delle attività che abbiamo fatte nelle vite passate e le impressioni che ricavano da esse. So if you follow the dictation of your mind, then you'll get more of the same. Quindi se noi seguiamo la dittatura della nostra mente, noi otterremo sempre la stessa cosa. More birth and death. Più nascite, più morti. So it's important to not identify with the dictates of the mind. Quindi è importante che noi non ci identifichiamo con ciò che ci detta la mente. So we can assert our distinct identity as souls by addressing the mind Quindi, noi as another being, quindi, which truly it is. quindi a noi può aiutarci a comprendere di essere l'anima e indicando la mente come un'altra cosa, differente da noi. The mind is actually another object, it's not really a being because the mind is insentient. Attualmente la mente è un altro oggetto diverso da noi perché la mente non è un essere, la mente è insenziente. But because of the reflection of our consciousness onto that very liquid and very fine, subtle energy which is being moved by the gunas, the mind appears to be alive. Ma la mente sembra vera a causa del riflesso della nostra anima in quella forma, potremmo dire, liquida e brillante e sottile che è la mente. So to call the mind brother that is a poetic device. Quindi chiamare It's la not mente, that there are two souls.
you and your mind is another soul in you. Don't think like that. Quindi chiamare la mente fratello è una cosa poetica, non pensate che lei sia un altro essere, che ci siano due anime, la nostra anima, Atma, e la mente. And he's saying, I am falling at your feet and holding your feet tightly and begging you. E dice, io cado ai tuoi piedi e trattenendo in modo stretto il tuo piede ti supplico. This is very good advice. Questo è un bellissimo avviso. Because when a person is proud and they're trying to walk the spiritual path, then they think, I can control my mind. Perché quando una persona è orgogliosa e cerca di fare il cammino spirituale, lui spesso può pensare, oh, io posso controllare la mia mente. Famous last words. Ma sono le sue ultime parole. The material energy is immensely powerful. Perché l'energia materiale è immensamente potente. It will never come within our control. E non cadrà mai sotto il nostro controllo. Only when we surrender to Guru and Krishna, then Maya consciously lets us, releases us. Solo quando noi ci arrendiamo al Guru e a Krishna, allora Maya con coscienza decide di lasciarci andare. This is why Maya is being referred to as Pisachi, a witch. Ecco perché Maya viene chiamata a volte strega. Just as a witch can bewitch someone, put a spell on them. Perché proprio come una strega può mettere una maledizione, un incantesimo su qualcuno. And that witch can also withdraw that spell from them. Quella strega può anche annullare l'incantesimo che ha fatto. So in the same way, the material energy of the Lord, due to our indifference to Krishna, bewitches us, and when we become surrendered to the service of Krishna, she unbewitches us. Quindi allo stesso modo Maya può mettere un incantesimo su di noi e quando noi ci arrendiamo a Dio può essere consenziente a ritirare questo incantesimo. But we cannot tell, Maya, you better unbewitch me, otherwise I'll teach you a good lesson. Ma noi non possiamo dire a Maya, oh, perché mi hai fatto questo incantesimo, adesso ti darò una lezione. So don't be like the yogis who think, oh, by my sadhana I will control my mind. Quindi non siate come gli yogi che dicono, oh, grazie al mio sadhana, ai miei sforzi, adesso controllerò la mia mente. My pranayama, my breathing so slow now. Il mio pranayama, il mio I respiro breathe only twice a day. è così lento adesso, respiro solo 2 volte al giorno. And if I can extend it a bit longer and just breathe once a day, E se, then I will have controlled my mind. e se potessi solo estenderlo un altro pochino e fare in modo di respirare una sola volta al giorno, allora riuscirò a controllare la mia mente. Even those who have stopped their breathing for 100 years also, Ma anche they coloro, still cannot get out of my. ma anche coloro che sono riusciti a fermare il proprio respiro per 100 anni, anche loro non sono riusciti a uscire da Maya. Their breathing itself is Maya. Perché il loro respiro stesso è Maya. What is it but the material energy? Cos'è se non energia materiale? So, there should not be the arrogance that we can confront Maya. Quindi non dovremmo avere l'arroganza di pensare di poter affrontare Maya, But a very humble mood. ma dovremmo essere molto umili. And affection also. E in modo umile e con affetto. Your anche. brother is someone for whom you have natural affection. Perché tuo fratello è qualcuno per cui hai un affetto naturale. So just as when twins are born, they are born on the same day from the same mother, so you and your mind were born on the same day from the same mother. Quindi proprio come 2 fratelli, 2 gemelli sono nati lo stesso giorno dalla stessa madre, noi e la nostra mente siamo nati lo stesso giorno dalla stessa madre. So in this way your mind is like your brother. In questo modo la mente è come il nostro fratello. So then you pray, oh my dear brother mind, Allora preghiamo, oh mio caro fratello mente, I am holding your feet and begging you again and again with sweet words. io trattengo il tuo piede e ti supplico con dolci parole ancora e ancora. The path we are following together, you are suffering and I am suffering. Il cammino che stiamo seguendo insieme, in questo cammino io soffro e tu soffri. This is not good for me and not good for you. Quindi questo non è buono per me e non è buono neanche per te. So at once
Sadadam bam hitva kuritema purvam matitaram. Give up all pride and all duplicity. Quindi una volta per tutte, mente, abbandona tutto il tuo orgoglio e abbandona ogni duplicità. What is duplicity? Cos'è la duplicità? The goal of our life is to attain Krishna's service. L'obiettivo della nostra vita è ottenere il servizio a Krishna. And everything we do, everything we say, and everything that we think that takes us away from that goal, when we do that, this is duplicity. E quando ogni cosa che facciamo, ogni cosa che diciamo ci portano lontani dall'ottenere il servizio a Krishna, questa è la duplicità. Oh, when we engage in karma, fruitive activities, activities to seek some reward in this world, Quando noi ci lasciamo abbindolare dal karma e ci impegniamo in attività materiali di questo mondo, or when we engage in jnana yoga in order to get liberation from this o world, quando ci impegniamo nel jnana yoga per ottenere la liberazione da questo mondo, or if we try to do a yoga sadhana to get siddhis, mystic powers, o se noi proviamo a fare un tipo di yoga per ottenere siddhi, poteri mistici, all of these are different ways of ignoring Krishna. tutte queste cose sono modi differenti per ignorare Krishna They're all anti-devotional. e sono tutti antidevozionali. And therefore, such endeavors actually increase avidya. That means the ignorance potency of Maya increases in us when we engage in these things. E quindi ogni volta che noi ci impegniamo in queste attività, la nostra avidya, la nostra ignoranza, poiché ci rivolgiamo lontano, questa congiunzione tra la mente e l'anima può essere disgiunta solo grazie al servizio a Cristo. So anything that we think, do, or say, which does not bring us to that dislocation from avidya, and which does not have the purpose of pleasing Krishna, these two are the same, essentially the same, then that is all duplicity. Quindi ogni cosa che non ci aiuti a disgiungere l'anima dalla mente, e quindi è uguale a dire ogni cosa che non sia fatta per servire Krishna, Dio, è duplicità. That is all also vanity. E allo stesso modo potremmo chiamarla vanità. So, oh my dear mind, please give this up. Quindi per favore, mia cara mente, abbandona tutto questo. And instead, develop. Apurvam means unprecedented attachment. E al posto di questo sviluppa un attaccamento senza precedenti To the following 8 things. a queste 8 cose, un attaccamento a queste cose. First, Guru means the spiritual master. Prima cosa al guru, al maestro spirituale. Go stay to the transcendental Dham, the holy Dham of Braja. Al luogo trascendentale divino di Braja. Go Stalaishu, to the residents of Vrindavan. Ai residenti di Vrindavana, questo regno spirituale. Sujane, to the Vaishnavas of the other Sampradayas. Ai Vaishnava delle altre Sampradaya. Bhusura, to the Brahmins who live in the holy Dham. Ai Brahmana, ai sacerdoti che vivono il regno spirituale. Sumantre, for your Diksha mantras. Per i tuoi Diksha mantra. Sri Namni, for the chanting of the holy names of the Hare Krishna Mahamantra. Per il canto dei santi nomi dell'Hare Krishna Mahamantra. Braja Yuvadvandashane, and for the shelter of a very young and sweet couple. E per il rifugio di questa dolce e giovane coppia, Radha and Krishna. Radha e Krishna. So, here Raghunath Das Goswami is requesting his man to have an unprecedented, never before seen or heard of, unique attachment for all of these 8 items. Qua Raghunath Das Goswami chiede alla propria mente di avere un attaccamento senza precedenti, unico, di cui non si sia mai sentito prima, un attaccamento per queste 8 cose. So we'll look at these 8 items one by one. Ora osserveremo queste 8 cose a cui richiede alla mente di avere attaccamento una per una. First, Gurau means attachment Prima, for the spiritual master.
significa avere attaccamento per il maestro spirituale. So, there are different types of guru. Quindi ci sono tipi differenti di guru. First, Vartman Pradashak Guru. Vartmana Pradashak Guru. Primo, questo. It means the teacher who shows you the path. Ovvero il maestro che ti mostra il cammino. You are on some other path, some other direction in life. Noi nella vita abbiamo diversi percorsi, diverse direzioni prendiamo. And you met a devotee. E in una di queste conosciamo i devoti. And they explained to you and they convinced you. Bhakti Yoga is the best. E loro ci dicono, ci esprimono, ci fanno questa affermazione. Il Bhakti Yoga, lo yoga della devozione, Actually, it is the true occupation of the soul. è la migliore via. Attualmente è l'occupazione reale dell'anima. When the soul is not engaged in devotion to God, then he goes into like a sleeping state, in illusion. Quando l'anima non è assorta nel servizio a Dio, entra in una sorta di sonno, ovvero l'illusione. So then you realize, yes, the purpose of my life is to become perfect in bhakti. A quel punto noi realizziamo, sì, l'obiettivo della nostra vita è diventare perfetti nella devozione. So, who taught you this? This is called Vatman. Vatman means a path, and Pradash, one who shows you the path. Quindi la persona che ci ha detto questo per la prima volta, lui è chiamato in questo modo, ovvero colui che ci mostra il cammino. Then there is Diksha Guru. Poi c'è il Diksha Guru. That means the spiritual master who is a Mahabhagavat, pure devotee. Ovvero il maestro spirituale che è un Mahabhagavat, ovvero un puro devoto. Situated in their eternal spiritual swarup. Lui è situato nella sua forma spirituale eterna. And serving the divine couple Radha Krishna. E lui serve la coppia divina, Radha e Krishna. Realizing the transcendental Vrindavan. E lui realizza la trascendentale Vrindavana. So, when we meet such a guru and take shelter, and that guru gives us a mantra that we can be brought into his world, Quando noi conosciamo Krishna's world. Un guru del genere e ci arrendiamo a lui, lui ci dà un mantra che può portarci in questo mondo, nel mondo di Krishna. So, that guru gives the Diksha mantra is called Diksha. Quella persona, questo guru ci dà il Diksha mantra e questa persona è chiamata Diksha Guru. Then, there is Shiksha Guru. Poi c'è il Shiksha Guru. Diksha Guru is only one, Il Diksha Guru è solo uno, because you should have one Ishtadev perché voi dovreste avere solo un Ishtadev and one relationship e una relazione with that Ishtadev. con quell'Ishtadev. You cannot think one day, oh, I like Lakshmi Narayan, Non potete pensare un giorno, oh, a me piacciono Lakshmi and Narayana, then next day I'll do puja to Lord Nishingadev. oppure pensare, domani farò il puja a Nishingadev. Then the next day I feel like serving Sitaram. E poi il giorno dopo, oggi mi sento di servire Sita e Ram. Then the next day, oh, I think I like Krishna Balaram. E poi il giorno dopo, io penso che mi piace Krishna Balaram. Like this, thinking that all are God. Pensando che tutti sono Dio. It's true, these are all forms of God. Questo è vero, queste sono tutte forme dello stesso Dio. But the pure devotee has one relationship with one form. Ma il puro devoto, lui ha una relazione con una forma. Just like our very beloved Hanuman. Come il nostro amato Hanuman. He's devoted only to Lord Ram. Lui è devoto solo al Signore Rama. Once Krishna told Garuda, go and bring Hanuman, tell him Krishna is calling him. Un giorno Krishna disse a Garuda, vai da Hanuman e digli che Krishna lo sta chiamando. So then Hanuman flew from Dwarka to Kimpurushavas, where Hanuman was serving a deity of Lord Ram in great separation because Lord Ram had left millions of years before, but told Hanuman, you have to stay in this world. So he was praying and serving a deity. Allora Garuda volò fino a dove abitava Hanuman e lo trovò lì che faceva puja a una divinità di Ram, perché lui è in grande separazione, perché quando Ram lasciò il corpo
e disse a Hanuman: tu devi rimanere su questa terra. E allora lui ogni giorno onorava con grande separazione la divinità di Rama. What do you say about Korpa? He said something about Lord Ram Korpa. Something about corpo. He left the body. Lord Ram doesn't get the body. Please just translate what I tell. How will Lord Ram leave his body? Lord Ram is his body. God and his body is not two things. Come può Ram lasciare il corpo se Ram è il suo corpo? I said when Lord Ram left this world, Io ho detto quando Ram abbandonò questo mondo. try to, it's okay, slowly learn Tattva. Piano piano imparerai la tattva, God is spiritual. perché Dio è spirituale. It is not like the Christian idea that God accepted a fleshly body in the form of Jesus. Non è come l'idea cristiana che Dio accettò un corpo fatto di carne come Cristo. Therefore, an avatar, when God descends to this world, avatar, it's not really incarnation. Quando Dio discende quando c'è un avatara come Cristo non è una propria incarnazione di Dio. Wait, I never told No. Huh? Quando So, sei una- because in means in, incarnation means meat, flesh. Ah, è il contrario, un'incarnazione, in significa in e carnation è So la God carne. doesn't have any incarnation. You have incarnations. Quindi Dio non ha mai You are coming in again and again in another piece of meat. Noi veniamo sempre dentro un pezzo di carne. Yeah. But God doesn't have incarnation. He has avatar. That means that avatar means samabhumika. That in his spiritual form he appears in the same plane in which we are Ma Dio non ha mai, existing. Dio stesso in persona non ha mai un'incarnazione, perché quando viene in questo mondo viene con il suo stesso corpo trascendentale. So avatar means samabhumika. Quindi That he appears in our plane. avatar significa che lui appare nel nostro mondo. So Lord Ram had disappeared from this world millions of years before, and Hanuman was feeling separation and serving his deity. Quindi Lord Ram, lui scomparve milioni di anni fa e Hanuman stava servendo la sua divinità. So Garuda came there and said, "Oh Hanuman, Krishna is calling you in Dwarka. Allora Garuda arrivò lì Come at once." e gli disse: oh Hanuman, Krishna ti sta chiamando da Dwarka, vieni. So then Garuda flew back to Dwarka. Allora Garuda tornò a Dwarka And so Krishna was waiting. e Krishna stava aspettando. Garuda, what did you say? Garuda, cosa hai detto? I said, Krishna is calling you. Ti ho detto di dirgli Krishna ti sta chiamando. Why did you say that? Perché gli hai detto questo? You should have said, Lord Ram is calling you in Dwarka. Gli avresti dovuto dire Lord Rama ti sta chiamando in Dwarka. So then Garuda flew again all the way to Kimpurushabha. Allora Garuda tornò di nuovo da Hanuman He said to Hanuman, Ram is in Dwarka and he's calling you. e adesso gli disse Rama è in Dwarka e ti sta chiamando. So then, in the meantime, Krishna thought I should not tell a lie. E mentre questo Satyapratam Satya Param Trisatyam. Krishna is the Param Satya, the supreme truth, so you should not tell any lie. Mentre avveniva questo, Krishna pensava: oh, io non avrei dovuto dire una bugia, perché Krishna è Dio, non dice mai una bugia. So see, Krishna thought I should show my form of Lord Ram. Quindi Krishna pensò: ora dovrei mostrare la mia forma di Lord Rama, Because Ram is one manifestation of Krishna. perché Rama è una manifestazione di Krishna. So then he called his brother Balaram. Allora chiamò suo fratello Balaram. You stand one side and you should show your form as Lakshman. Tu dovrai stare da una parte e dovrai mostrare la tua forma come Lakshman. And he called his wife Satyabhama. You stand this side and you can be Sita. E poi chiamò sua moglie e gli disse: tu stai da questa parte e starai seduta. So Krishna became Ram and Balaram became Lakshman. Allora Krishna divenne Rama e Balaram divenne Lakshmi. And Satyabhama went,
But she could not become Sita. E sua moglie si sedette dall'altra parte, lei si sforzò ma non riuscì a diventare She Sita. tried, but she could not do it. Lei ci provò con tutta se stessa ma non ci riuscì. So Krishna told her, go sit down. Allora Krishna gli disse: Rukmini, come here. Rukmini, vieni qua. And then he called Rukmini, and then Rukmini manifested the form of Sita. Allora chiamò Rukmini e Rukmini manifestò la forma di Sita. Why? Perché? Sita is very humble and submissive. Perché Sita è molto umile e si sottomette a Dio, Like Rukmini. come Rukmini. But Satyabhama is very fiery and impetuous. Ma invece Satyabhava, un'altra moglie di Krishna, lei è molto impetuosa. So it was not her nature that she could assume the form of Sita. Quindi non era nella sua natura assumere la forma di Sita. So then, Garuda from Kimpurushvasi quickly flew back to Dwarka. Allora Garuda velocemente tornò a Dwarka. And when he got there, Hanuman was already there. E quando arrivò lì, Hanuman stava He già jumped lì. in a second, Perché lui, faster than Garuda. perché lui ci saltò in un secondo, era più veloce di Garuda. And he had the darshan of Sitaram and Lakshmana. E lui, Hanuman, ebbe la visione di Sitaram e Lakshmi. So, Lakshmi. Hanuman has said, Srinate Janakinate Abheda Paramatmani Tatapi Mama Savasa Rama Kamala Lochana. I know that Krishna and Ram are the Supreme Lord. Who said this? Hanuman. Hanuman disse: so che Krishna e Ram loro vengono dalla stessa persona. Sono Dio, la persona suprema. They're Abhay, they're not different from each other. Loro non sono differenti l'uno dall'altro. From the point of view of Tattva, metaphysics. Dal punto di vista della tattva, della metafisica. So Hanuman is not in ignorance in that regard. He knows that Krishna is Ram and Ram is Krishna. Quindi Hanuman non è ignorante in questo fatto. Lui sa che Rama è Krishna e Krishna è Rama. But still, he said, Tatapi Mama Savasa Rama Kamala Lochana. Still, the lotus-eyed Lord Ram is my everything. Only he is my everything. Ma allo stesso tempo, nonostante sappia questo, lui dice: l'occhio di loto di Ram è il mio tutto, solo lui. So bhakti is like that. One Ishtadev. Quindi la devozione è come questo, un Ishtadev. As soon as you don't have particular mamata or possessiveness for one form of God, but you kind of appreciate all of them, Perché noi equally. finché non avremo una possessività, un amore per una sola forma di Dio, noi potremmo apprezzarne diverse, thinking they're all on the same level pensando che sono tutte allo stesso livello and not having a favoritism towards one or another. e che quindi non possiamo avere un favoritismo per l'una o l'altra. Then at most you can be in Shantarasa, Ma in questo livello possiamo arrivare massimo a at the Shantarasa, very most. proprio al massimo. So in Shantarasa, there's only the adoration of all the forms of God from far away. There's no direct service. Ma nello Shantarasa c'è solo un'adorazione a tutte le forme di Dio da lontano, non c'è un servizio. So if you actually want to directly serve a particular form of God, you will have to have extreme mamata, possessiveness for that form, and not have any concern, respect, but you are not concerned with the other avatars. Ma se noi abbiamo un amore per una forma di Dio, se noi vogliamo servire una forma di Dio, avremo una possessività per essa che non ci permetterà di amare allo stesso modo tutte le altre, anche se dovremmo avere rispetto. So the function of the Diksha Guru is that he gives a Diksha mantra which awakens your relationship with that one form of God. Il Diksha Guru è colui che ci dà il Diksha Mantra, che ci fa risvegliare la nostra particolare attrazione, il nostro amore per una forma di Dio. Divya Gyanam Yato Dadat Kurya Papa Sasanksha. Tasmat Diksheti Saproktais Deshikais Tatvako Vidai. It is said that Diksha has two parts to this word, Di and Ksha. È detto che Diksha ha due parti nel nome, Di e Ksha. Di means Divya Gyan. When Divya Gyan, transcendental knowledge, is given, Di è quando ci viene dato la conoscenza trascendentale. and Ksha
means kshiyate. All your material samskars, impressions, sins are reduced down to nothing. E Kshiyate quando tutte le nostre identificazioni materiali sono ridotte a nulla. So expert transcendentalists say that is the meaning of Diksha. Quindi gli esperti dicono questo è il significato di Diksha. So Divya Gyan, transcendental knowledge, has also been defined. Quindi Divya Gyan, la conoscenza trascendentale, lei è divina. Divya Gyanam yatra srimati mantre bhagavat sarupa gyanatena bhagavat sambandha vishist gyanam cha. Divya Gyan, transcendental knowledge, is defined as that knowledge which is imparted by means of a mantra. La conoscenza trascendentale è quella conoscenza che ci viene data attraverso un mantra. The knowledge is actually in the mantra. Perché la conoscenza attualmente è in questo mantra. And it has two parts. E ha due parti. Bhagavat Sarup Gyan, the realization of the form of the particular aspect of God with whom you are related. La realizzazione dell'aspetto particolare con Dio, con il quale siamo in relazione. And Bhagavat Sambandha Vishesh Gyan, what type of relationship you have with that form. E che tipo di relazione abbiamo con quella forma. So that's very important. Questo è molto importante. For example, if your Ishtadev is Krishna. Per esempio, se il tuo Ishtadev è Krishna. But Krishna where? Krishna in Dwarka. Ma Krishna dove? Krishna a Dwarka. Krishna in Vrindavan. Krishna a Vrindavan. These are different forms of Krishna. Queste sono forme differenti. And then, if your relation is with Krishna in Vrindavan, how will you serve him? Like a friend, or like his mother, or like a gopi? E successivamente, se la vostra relazione è con Krishna in Vrindavana, come lo servirete? Come un amico, come un parente o come una gopi? So that particular relationship is called Vishesh Sambandha, special relationship. Quella relazione particolare è chiamata relazione specifica. So that is also imparted to the disciple through the Diksha mantra. Questo anche viene dato al discepolo attraverso il Diksha mantra. So the guru who gives that mantra is called Diksha Guru. Quindi il guru che ci dà questo mantra è chiamato Diksha Guru. Then Shiksha Guru, Diksha Guru can only be one, but Shiksha Guru may be many. Il Diksha Guru può essere solo uno, ma lo Shiksha Guru ne possiamo avere diversi. They're giving instructions. Loro ci danno delle istruzioni. Oh, like this Manah Shiksha. Come It's an instruction. il Manah Shiksha, sono delle istruzioni. So from one guru you may receive a Diksha mantra, but from another guru you learn these instructions and it helps you progress. Quindi da un guru possiamo ricevere il Diksha, ma da un altro guru possiamo ricevere Shiksha e lui ci dà delle istruzioni per progredire. Sometimes the Diksha guru later becomes your Shiksha guru. Alcune volte il nostro Diksha Guru più tardi diventa il nostro Shiksha Guru. Sometimes one person's Diksha guru is your Shiksha guru and your Diksha guru is that other person's Shiksha guru. Alcune volte la persona che ci dà il Diksha in realtà è il nostro Shiksha Guru e la persona che ci dà Shiksha Guru in realtà è il nostro Diksha Guru. So as we're going along the path we cannot see how our future will unfold, but Krishna will manage everything. Mentre noi andiamo nel nostro cammino non possiamo vedere cosa avverrà in futuro, ma Krishna controlla ogni cosa. So then, the fourth type of guru is a Chaitya guru. Il quarto tipo di guru è Chaitya guru. Chaitya Guru, That is the Supreme Lord living in your own heart. che è il Signore Supremo che abita nel cuore di ognuno di noi. If one is sincere, he will also give some inspiration. Se qualcuno è sincero, prenderà dell'ispirazione anche da lui. So Uddhavji said, Naivopayacha patitim kavayastavesha brahmayushapi kritarida mudaspurantam antabhaistanubritam tanuvan vidunvan acharya chaitya vapusa swagatim vyanakti. Oh Krishna, the great poets, they cannot express their gratitude to you, even if they were to glorify you for thousands of years. Uddhava disse, oh Krishna, i tuoi poeti non riescono a esprimere they cannot express Their gratitude. non possono esprimere la loro gratitudine a te anche se per migliaia di anni dicessero queste poesie. Because you are so kind that you appear in two ways, outwardly as the Guru, the Acharya, and inwardly
as the Chaitya Guru to give guidance to the soul to overcome all obstacles. Perché te sei così gentile che appare in due forme, una dentro il nostro cuore e una all'esterno, come guru che ci dà le istruzioni per progredire nel cammino. So, we can also receive guidance from within. Noi possiamo ottenere della guida anche dal nostro interno, But as long as we have anarthas, the internal obstacles, we should also have that confirmed outwardly by our Guru. ma mentre abbiamo degli anartha, e noi dovremmo prendere anche delle istruzioni da un guru esterno. Just like someone may think, oh, the Super Soul has inspired me. He wants me to make a rock band for Krishna. Come se qualcuno pensa, oh l'anima divina mi ha ispirato, vuole che io faccia una rock band per Krishna. So just go and confirm it with Guru first to make sure if this is really Krishna's idea or whether it's your idea. Quindi prima andate dal vostro guru e chiedetegli di una conferma di questo per sapere se è veramente così o se è una nostra idea e non un'idea. So, first, Raghunath Das Goswami is saying, oh my dear mind, have very intense attachment to your spiritual master, Diksha Guru Shiksha. Quindi Raghunath Das Goswami chiede alla sua mente, oh mente, prima di tutto, per favore, abbi un attaccamento profondo per il tuo guru. This is so important because bhakti is the service that we render to Krishna. Questo è così importante perché il bhakti, la devozione, è il servizio che facciamo a Krishna. But at first we have no realization of Krishna. Ma se noi non abbiamo nessuna realizzazione di Krishna, Then what will we do? allora cosa faremo? So we serve Krishna through his representative. Allora noi serviamo Krishna attraverso i suoi rappresentanti. And this service is very powerful. E questo servizio ai suoi rappresentanti è molto potente. There are two types of service to the Guru. Ci sono due tipi di servizio al guru. One is sadharan, ordinary, and one is vishesh, special. Uno è ordinario e l'altro è vishesh, speciale. Ordinary service means the devotee thinks there are 64 different practices of bhakti. Il servizio ordinario è, il devoto pensa ci sono 64 tipi diversi di pratica della bhakti. Like hearing, chanting, Ascoltare, cantare, worshipping the deity, onorare le divinità, going on a parikrama, andare in pilgrimage. pellegrinaggio. And one of the practices of bhakti is guru seva, serving the guru. E una delle pratiche del bhakti è il guru seva, il servizio al guru. So the person who thinks like this, they are doing sadharan guru seva, ordinary service to the spiritual master. Le persone che pensano così fanno del servizio ordinario al maestro spirituale. And vishesh service, special service, E Vishesh Service, il servizio speciale, means the disciple thinks, I am just serving my guru. è quando il discepolo pensa io sto solamente servendo il mio guru, Don't do anything else. non faccio nient'altro. In fact, he's thinking that all the angas of bhakti, even his hearing, chanting, remembering, reading, parikrama, serving the deity, they're all parts of service to his guru. Di fatto lui pensa che tutte queste 64 cose della bhakti, come ascoltare, cantare, onorare le divinità, fanno tutte parte del servizio al proprio guru. I'm chanting to please my Gurudev. Io canto per far felice il mio Gurudev. I am serving the deity to please my Gurudev. Io faccio il servizio alle mie divinità per fare felice il mio I am Gurudev. going on a pilgrimage to please my Gurudev. Vado in pellegrinaggio per servire il mio Gurudev. So this sentiment, this mentality is extremely powerful. Questo sentimento, questa mentalità è estremamente potente. The Upanishad say yasya deve parabhakti tata deve tata guru tasyaiti kati yata yata prakashanti mahatmana. For one who is devoted to God and not less, he has same devotion to Guru, then all the Vedas will be revealed in his heart. Le Upanishad dicono per uno che è devoto di Dio, ma allo stesso modo ha devozione per il proprio Guru, tutti i Veda si realizzeranno per lui. But in the Padma Purana, there it is said, Bhakti yata haro mesti tadvarista guru yadi. It means, oh my Lord, as I am devoted to you, if I have more devotion to my Guru even than to you, then kindly appear before me. E nel Padma Purana è scritto, oh mio Signore,
io ho devozione per te, ma anche se io ho più devozione per il mio Gurudeva della poca che ho per te, per favore appari davanti a me. So then, Bhagavan appears. E allora a quel punto Dio è apparso. So Krishna is very quickly controlled by the person who actually has more devotion to his guru than to Krishna. Krishna è facilmente controllato dalla persona che ha più devozione per il proprio guru, anche se ne ha di meno per Krishna stesso. Krishna is very pleased by that. Krishna è molto soddisfatto da questo. So there are many examples given in the Shastra and in the history of the saints. Perché ci sono molti esempi di questo dati negli Shastra e nelle storie dei santi. You know that Shankaracharya had many disciples, Sapete che Shankaracharya, lui aveva tanti discepoli. and they were very learned sannyasis E erano tutti dei like sannyasi Padmapad, molto istruiti come Padmapad. but he had one servant named Giri, E lui aveva un servitore chiamato Giri. and Giri did not study so much. E Giri non studiava così tanto. He was mainly just doing menial service for Shankaracharya, his spiritual master. Lui faceva prettamente del servizio a Shankaracharya, il suo So maestro he was spirituale. always cooking and cleaning Quindi stava sempre cucinando, pulendo and washing his laundry. e lavava i suoi vestiti. So that one day Shankaracharya came and sat down, and all his disciples sat down, and he was about to give class. Un giorno Shankaracharya si sedette e tutti i suoi discepoli si sedettero e lui stava per iniziare una lezione. But Shankaracharya was waiting Ma Shankaracharya stava aspettando, because Giri was not there. perché Giri non era lì. So one of his senior disciples said, "Oh, Gurudev, shall we begin?" Allora uno dei suoi devoti più anziani disse: "Oh Gurudev, dovremmo iniziare?" He said, "I'm waiting for Giri." E Shankaracharya disse: "Io sto aspettando che venga Giri." So then his very senior disciple said, "Actually, he is not very educated. Allora questi suoi devoti più anziani dissero: "Attualmente lui non è molto educato. If you begin now, it won't be any harm because he probably doesn't understand what you're saying anyway." Se voi iniziate adesso non farete del danno Shankaracharya, perché in realtà lui non è molto istruito e non capirebbe molto." So Shankaracharya was not so impressed. Shankaracharya non era molto impresso da questo He said, "Wait." e gli disse: "Aspettate." So Giri was at the river and he was washing his guru's clothes. Giri stava al fiume e stava lavando i suoi vestiti And then he realized, "I'm late for class." e a quel punto realizzò: sto facendo tardi per la classe. So he hung the cloth to dry and quickly ran there and sat down and gave prayer. Allora mise i vestiti a asciugare e molto velocemente corse e fece i suoi omaggi e si sedette per la lezione. Then Shankaracharya posed a question to his disciples. Allora Shankaracharya fece una domanda ai suoi discepoli And he told that senior disciple, "Stand up and explain it, the meaning, the answer." e allora disse a questo discepolo anziano: mettiti in piedi e spiega, cioè rispondi a questa domanda. So that very scholarly disciple, he went to speak, but it was not the correct answer. Shankaracharya told him, "Sit down." Allora questo devoto molto anziano iniziò a parlare, ma la sua risposta non era delle migliori. Allora Shankaracharya lo rimise a sedere. Then he said, "Oh, Giri, stand up and explain." Allora disse: "Oh Giri, mettiti in piedi e spiega." So then he prayed, remembering the feet of his guru. Allora lui pregò ricordando il piede del suo guru And then he began to explain in Sanskrit poetry, e allora iniziò a spiegare in poesia sanscrita, newly composed, e appena composta. and everyone heard with amazement. E tutti quanti ascoltavano stupiti. It was the Guru Kripa, the mercy of his Guru. Era la misericordia del suo guru, Guru Kripa. So then they realized what is the power of seva, service. Allora realizzarono i suoi devoti qual era il potere del seva, del servizio. What is the power of, this is called Vishrambena Guru Seva, service with intense faith. Servizio con una fede intensa. It is incredibly powerful. Ha un potere senza precedenti. Krishna, you know, also when he was a boy, he went to Gurukul. Krishna ricorda che quando era un ragazzo lui anche andò al Gurukul. And later when he grew up, he was meeting with one of his old school friends, Sudama Brahmin.
E quando lui tornò da questo Gurukul stava discutendo con uno dei suoi compagni di scuola più grandi. And they were reminiscing together. E loro stavano e loro stavano ricordando insieme. They said, oh, remember when we were boys staying in the ashram of our Gurudev? E ricordi quando noi eravamo dei ragazzi e stavamo nell'ashram del nostro Gurudeva? Whatever happiness we have in our life is only by his blessings. Qualsiasi felicità che avremo nella nostra vita è solo grazie alla sua misericordia. So Krishna gave the conclusion. Krishna diede la conclusione. Nam ija prajati bhyam tapasopasame nava chusayam sarvabhutatma guru sususayayata. Krishna said, I am not so much satisfied by the performance of sacrifices. Krishna disse, io non sono così soddisfatto da il performare dei sacrifici. Prajati bhyam, I am not so much satisfied by those who receive their second birth. Non sono così tanto soddisfatto da coloro che ricevono la loro seconda nascita. That means initiation into the Brahma Gayatri and studying the Vedas. Che significa prendere iniziazione nella guida di un Brahmana e poi studiare i Veda. Tapasopasame nava. I am not so satisfied by those who do austerities. Non sono così soddisfatto da coloro che performano delle austerità. Or those who completely control their mind and go into trance. O da coloro che completamente riescono a controllare la loro mente e vanno in trance. As I am satisfied by that person who faithfully listens to his spiritual master and serves him. Quanto sono soddisfatto invece da coloro che con molta fede ascoltano le parole del loro guru e lo servono. So the implication of these words of Krishna, Le implicazioni di queste parole di Krishna, the Prajati Bhyam, to receive the second birth so you can study the Vedas, this is the occupation of a brahmachari. e prendere la seconda nascita e studiare i Veda, questa è l'occupazione di un brahmachari. Then, Naham Ija, to perform sacrifices, this is the occupation of a grihasta. E fare i sacrifici, per formare questi sacrifici, è l'occupazione di un grihasta. Then, Tapasa, austerities of the Vanaprastha. Takasa, le austerità sono anche cose fatte dai Vanaprastha. And then, Upasamenava, to completely pacify the mind and go into trance, it is for the sannyasis. E pacificare la mente e andare in trance, questo è per i sannyasi. So the general meaning of the verse is karma pradhan, where the interpretation is predominantly looking at the duties of Varnashram Dharma. Se l'interpretazione a questo verso è fatto guardando ai doveri di questi diversi dharma, So Krishna is saying, I am not so satisfied by those who perfectly perform their duties as brahmacharis, grihastas, vanaprasthas or sannyasis, as I am pleased by those who serve their guru. Krishna dice non sono così soddisfatto da coloro che performano i loro doveri in tutti questi dharma come sono soddisfatto da coloro che ascoltano e servono il proprio guru. Then, if you look at it from the perspective of bhakti pradhan, with bhakti predominating, Se voi guardate a questo verso con il prospetto della bhakti che predomina, so Naham Ija means those who do worship to the deity. allora il significato del verso è coloro che onorano le divinità. Krishna is saying, I'm not as pleased by those who worship the deity. Non sono così soddisfatto da coloro che onorano le divinità Prajati Bhyam, by those who undergo the process of Diksha. o da coloro che fanno il processo del Diksha. Tapasa, here the prominent meaning of tapasa is actually to control your mind. O da coloro che controllano la propria mente. So those who do dhyan, Krishna said those who meditate on me. E coloro che meditano su di me. Then tapasopasamenava, then samadhi means actually that is in the stage of bhav. E samadhi, coloro che vanno nello stadio della bhav. When the stage of bhav and prem comes, then the devotee goes into samadhi. A quel punto il devoto, quando viene allo stadio del prema, va in samadhi. So Krishna is saying, I am not even as pleased by those who are in this stage as I am pleased by that person who listens faithfully and serves his guru. Krishna dice non sono così soddisfatto persino da coloro che vanno
in questo samadhi, quanto invece sono soddisfatto da coloro che con molta fede ascoltano e servono il mio guru. So if you can catch what Krishna is saying, it's astonishing, incredible. Quindi se voi riuscite a percepire queste parole di Krishna, sono veramente sorprendenti. In the commentary of this verse, Sridhar Swami, the original commentator on Srimad Bhagavatam, has said, Nel commentario di questo verso, di questa persona che è l'originale, colui che ha fatto il commento originale alla Bhagavad Gita, that Krishna is essentially saying that the faithful service to the Guru is completely swatantra, independent. Krishna dice in poche parole che il completo servizio al Guru è indipendente. It can give total perfection of your spiritual life without any support whatsoever of any other practice. Ovvero può dare la perfezione a un'anima senza il supporto di nessuna altra pratica. Quite amazing. È abbastanza bello. So Srila Jiva Goswami has, mainly what I'm telling is from the explanations from Bhakti Sandarbha of Jiva Goswami. Quindi Mainly what I'm explaining today is about Guru Tattva is from Jiva Goswami's Bhakti Sandarbha. quello che sto spiegando oggi sul Guru Tattva sta nel commentario di questa persona. If you think that you understand the philosophy of Chaitanya Mahaprabhu, then when you read the writings of Jiva Goswami, you'll raise your eyebrows. Se voi pensate di aver compreso gli insegnamenti di Chaitanya Mahaprabhu, quando leggerete questo commentario rimarrete a occhi aperti. So therefore, in the first verse of Manah Shiksha, Raghunath Das says, "Oh my dear mind, give up all duplicity and have very unique and unprecedented love for your spiritual masters." Allora nel primo verso del Manah Shiksha, Raghunath Das Goswami dice: "E oh mente, per favore, sii completamente attaccata al mio Guru." And Guru, go stay for the holy Dham. E per il regno divino. So tomorrow we'll explain about the love for the holy Dham. Domani spiegheremo dell'amore And per Gostaleshu for the residents of the Dham. il regno divino e l'attaccamento per gli abitanti. And who is really a resident of Vrindavan? E chi è veramente un residente di Vrindavan? Are you a resident of Vrindavan? If you own real estate in Vrindavan. Voi siete dei residenti di Vrindavana se voi residete solo a Vrindavana. If you have the written documents from the local government that you own one house or ashram in Vrindavan and you have your residential permit, does that make you a resident of Vrindavan or not? Se voi avete i documenti del governo in cui è scritto che voi risiedete a Vrindavana, voi siete degli abitanti di Vrindavana o no? If you are born in Vrindavan, Se voi siete nati a Vrindavana, does it make you a resident of Vrindavan? questo vi rende dei residenti di Vrindavana? So, none of these things make you a resident of Vrindavan actually. Nessuna di queste cose attualmente vi rende dei residenti di Vrindavana. So, what is the glory of the Dham and who is truly residing there, we'll discuss tomorrow. Quindi qual è la gloria di Vrindavana e chi risiede lì lo discuteremo domani. Gaur Premanande!